9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 200, destra 5, 200, 200, stacca forte, tornante destro, 150, alpiri, tornante sinistro, 200, destra 5, 100, stacca, tornante destro, sinistra 5, 100, alpiri, tornante sinistro, destra 5, per sinistra 4, subito destra 4, 20, tornante destro, sinistra 4, per destra 4, subito tornante sinistro, destra 5, lunga, vai! 100, sinistra 5, vai! Destra 5, 100, alpiri, destra 2, lunga lunga, destra 2, lunga lunga, per alpiri, sinistra 3, apre vai! Destra e sinistra 4, 100, alpiri, tornante sinistro, destra 4, subito destra 4, vai! 100, 100, alpiri, credi, sinistra 4, più vai! 200, alpiri, sinistra 3, più vai! 100, allo specchio, destra 2, per sinistra 2, occhio destra 3, vai! 100, destra 3, subito sinistra 2, sinistra 2, destra 2, 100, destra 2, per sinistra 3, sinistra 3, diventa 2, diventa 2, 50, destra 2, destra 2, allo specchio, sinistra 2, sinistra 2, 20, destra 2, due tempi, subito sinistra 2, due tempi, al muro apre vai, al muro apre vai, destra 3, per destra 2, credi, sinistra 4, vai! 200, alpiri, sinistra 2, per destra 4, vai! 200, al muro, sinistra 4, meno vai! sinistra 4, meno vai! 200, alpiri, stacca tornante sinistro, tornante sinistro, tornante destro, apre vai! sinistra 4, lunga lunga, 50, sinistra 4, più, credi, destra 4, lunga lunga, per subito, gigant entra sinistra, gigant entra sinistra, discesa, sinistra 4, lunga lunga, per destra 5, vai! 100, alpiri, inserisci e credi, sinistra 4, vai! 200, 200, alpiri, sinistra 4, per sinistra 4, 50, destra 2, su ponte, destra 2, 100, sinistra 5, 100, sinistra 3, per destra 3, sinistra 3, per destra 3, sinistra 3, 20, sinistra 3, occhio subito, destra 2, sinistra 4, vai! 100, al cartello, sinistra 3, vai! Per destra 4, non tagliare, destra 4, non tagliare, destra 4, per subito, sinistra 3, scende, vai! Sinistra 4, per destra 5, lunga lunga, lunga lunga, 100, gigant entra sinistra, gigant entra sinistra, 50, sinistra 5, vai! Alla casa, credi, destra 4, vai! Destra 4, vai! sinistra 4, per subito, sinistra 4, lunga lunga lunga, lunga lunga, 50, destra 4, per occhio, sinistra 3, occhio, sinistra 3, destra 4, vai! 100, destra 3, lunga lunga, destra 3, lunga lunga, per sinistra, e destra 4, per subito tornante sinistro, destra 4 vai, e destra 4 ancora, e alla chiesa, sinistra 3, per destra 3, vai Albini, destra, occhio Dio, grande, destra 2 vai, destra 2 vai, sinistra 3, lunga lunga, 50, 50, destra 3, per subito destra 2 vai, destra 2 vai, sinistra 3, per sinistra 3, lunga lunga, 3 tempi, 3 tempi, chiude al blu, chiude al blu, vai, destra 3, per subito destra 2, Albini, Albini, sinistra 2, accenno sinistro per tornante destra, 50, destra 3, per subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, destra e sinistra 4, 50, sinistra 4, fine.